incontro faccio strage di pensieri mentre mi guardi un antico sentimento riconosco e mi tiene stretta al tuo fianco braccia così forti non mi pare aver mai conosciute il passato è un faro da cui partire la luce dell'incantesimo dopo il buio della mancanza rischia di accecare sto imparando molto in fretta ad andare piano con buone frecce nella mia faretra non esiterò a giocare la mia partita migliore il punto interrogativo si distende si allenta si lascia cadere in un lunghissimo punto esclamativo le mie sorprese è un tuffo nel mondo che vorrei i frutti preparati con cura attraverso gli anni sono cibo per la mia anima e te ne faccio dono ti ho visto passare oltre la porta senza sapere che sta vigorando da me